...diamo, andiamo, continuiamo, che dico io voglio mettere questa volta la volta... ...dietra, ancora a destra, in destra... ...diamo, ancora a destra... ...diamo, andiamo, andiamo... ... ... ... ... ... Vai, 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 vai! Vai, vai, vai! Viver, viver, viver! Viver! Viver, viver! Viver da busca de viva... Apoio, viver da busca... Bobo Rochen...